giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Sono Alessia Paromba e vi leggerò alcune poesie estratte dalla raccolta Io fui mortale di Bruno Mancini. Di Bruno Mancini, che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un accesso, un rombo d'amazzone già mai delusa. Non basta un sortilegio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'altro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sogno. Stamani ti ho sognato. Le coccole nel mare, profondo, che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano. Di Bruno Mancini, e sento bestemmiare il cielo. E sento bestemmiare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne. E sento quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e suono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Di Bruno Mancini, eppure tu mi chiederai di liberti. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un dì rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dov'è il mistero la tua complicità? Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Di Bruno Mancini, macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni. Per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, convenna estirpo ad una tra scricchiolanti cantilene e strascico avvolti in folti fogli fitti di poesie, madre, nel nostro tempo di inutili menzogne. Né si atruce in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre, nel vano affisso sul muro di gomma impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi illudo in voglie e volti in veglie, madre, fra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Di Bruno Mancini, non sono io il suo dannato problema.
Non sono io il suo dannato problema. Il latte in Cairo, vino in aceto, la grande sinfonia nei titoli di coda, l'assenzio, la riverenza della serva. Romantica, frantumata, giuggiola, stropiccia. Quasi un appiglio al non saperla fragile. Al volto del leone è stato rotto il muso. Ancora il brivido, sfuggito al gancio, che straccia il tenero sul tenero. Ah, se io fossi stato discepolo di me, mi scorta tacito, lui scudo, nella malinconia che mi suicida. Non c'è una notte simile ad un'altra, in cielo e in terra i firmamenti implodono, e allora? Se non mi accorsi d'essere morto ieri, che importa che io mi senta vivo ora? Prosieguo di parenti, si attingono, sfumate divergenze. Di Bruno Mancini, parliamo sottovoce. Parliamo sottovoce, creando alambicchi per le nostre intese, dalla vinaccia al puro distillato. Un vecchio adagio, proverbio di contrada, basta formare il tema di una gita tra i vigneti. Se solo tu fossi un essere vivente, andremo in cerca di tartufi e non di verbi dissotterrati da logori abbandoni. Poesia, amore, malattia. Dea della vita, anche a volte seduta e sfavillante, e sempre al momento dell'addio, intimità dimenticata. Parliamo sottovoce. Santina Amici, laureata in pianoforte presso il Conservatorio di Frosinone sotto la guida del maestro D'Alessio, ha seguito un corso di musica d'insieme presso l'associazione La Bottega dei Musici con i maestri Magliocca e Bracchi. Ha svolto un'intensa attività concertistica in Italia e all'estero, collaborando con importanti associazioni musicali. Ha partecipato alla tournée teatrale Chanson des Bilitis, suonando musiche di Debussy, dirette dal maestro Aletta, ottenendo consensi di critiche dalle pagine culturali di importanti giornali quali Tribune, Courier e Guardia. Ha animato la messa presso la Basilica di Santa Maria in Montesanto, Chiesa degli Artisti di Roma, sotto la direzione artistica del maestro Anne Resn. Nel novembre 2015 Santina Amici ha partecipato alla cerimonia di premiazione dei vincitori del premio di poesia 8 milioni 2015 che si è tenuta nell'isola di Ischia, eseguendo tra l'altro il concerto meravigliosamente retro con la cantante lirica Paola Occhi. Nel novembre 2019 in duo con la violinista Maria Luisa Neri ha proposto a Milano due memorabili momenti musicali nell'auditorium di Mare Culturale Urbano e nell'Aula Magna della SIAM, Società Incoraggiamento Arti e Mestieri. Entrambe inserite nel palinsesto di questa stessa manifestazione internazionale Book City come contributi musicali degli eventi proposti dall'Associazione Culturale da Ischia L'Arte Villa. Grazie a tutti per la vostra presenza. Io vi presento la mia amica Santina Amici, con la quale eseguirò un brano per violino che è composto da tre tempi e un altro brano che è un foglio d'album. E vi faremo ascoltare quindi di Kugler un concertino sullo stile di Vivaldi. Buon ascolto. Grazie. Thank you.
Essere donna non basta di Bruno Mancini. Essere donna non le dà pace quando è la strada che attizza il suo per ora, nembo che sbuca e offusca tra filiformi steli di ginestre apparsi arditi nel lembo in basso del suo torrione sulla rocca. E lei vorrebbe fiato caldo tra le guance e il collo, mani indecenti a superare ostacoli, dalle ginocchia al breve tratto dove concentra osceni paradisi, osceno e paradiso, il ruvide pigiare sul suo perduto senso del reale. Enfasi immacolata, sbaraglia il trucido bivacco, ma lei non gode. Fingiamoli coriandoli, di Bruno Mancini. Questi brandelli di giorni, stelle filanti, queste ossessioni di vano. Eppure tu, di Bruno Mancini. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli sbocciati ieri, il bosco delle nebbie dense, un di rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai Caronte di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto, dipinta ieri, per le tue nuove notti di baldoria, ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde. Qui tutto niente, scarabocchiato ieri, sul fronte dello scrigno, dove è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Siccome mi hanno chiesto di fare una canzone per la giornata Terra Madre Day, è per un momento diciamo di sensibilizzazione ecologica, e io naturalmente per farla un po' bene ho chiesto a Bruno l'aiuto, e Bruno mi è entrato in certi momenti sul testo veramente interessanti, e poi l'ho fatta un po' con le parole di Bruno, un po' con le mie parole. Dopo averla sfruttata e ferita, noi potremmo salvare la terra, tutti insieme provandoci strada a gridare lo sdegno e l'amore. Trascurata, distrutta per soldi, si potrebbe ridare le piante, inquinato da mille bastardi, portare nel mare l'azzurro di Parigi. Vieni con me, reagisci anche tu a questo scempio ogni giorno di più. Stando da soli si resta a soffrire, da quel che è stato non si può fuggire. Automobili in vita umana, sulle strade di tante città, ma potrebbero certo viaggiare senza fumi nocivi in vista. Se pensiamo al futuro dei figli, non restiamo soltanto a guardare, che silenzi non hanno mai dato la forza di vivere in libertà. Questo delirio non durerà più. Senza di noi il disastro poi avanza, se rinunciamo va via la speranza. E diciamo che viene portato a girare i paesi del mondo, permettendo che poi nel frattempo, quando arriva
strane pietanze che in tavola ci domerebbero i campi vicini. Un attimo di suspense. Sì, non eravamo, e, non eravamo sicuri,
bravissima Roberta Panizza, che purtroppo non è presente, mi dispiace. Conta Paradiso. Giace, esamina il pensiero nel limbo della mente, estranea a te che guardi altrove, e dici e non fai, come il vento che va, ed un tratto torna a mutare nei calori e di gelo bagna e copre il bianco, e muore lo stretto interno del mio cuore. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.